Ecco il professor Magenbroek. Buongiorno. signori. Salve, professore. Ah, vedo che voi siete già pronti. Questa sarebbe la musica. Oh no, suoniamo senza musica. Non abbiamo mai suonato con la musica scritta. Ma non si può suonare senza musica. Benny Goodman ci riesce. Benny Goodman, mai sentito? Frisbee, lo conoscete? No, no, affatto. Forse troverete qualche indicazione in questo libro. Già, già. Sedetevi, professore, e se ve la sentite suonate con noi. Grazie. Ingrana la marcia, Mel. Benone, professore, ora qualsiasi cosa facciamo, seguiteci.